Perché? Perché quando noi abbiamo una parola sulla nostra vita, come Adelana ha detto all'inizio, noi dobbiamo essere guidati di questa parola, non dei nostri sentimenti, non di ciò che noi pensiamo, non di ciò che noi ragioniamo secondo il mio carattere perché io sono così. No, ragiono secondo la parola che ho sulla mia vita. E la parola che abbiamo su di noi non è qualcuno che ci ha messo la mano di sopra, non è qualcuno che ci ha dato. Non abbiamo una parola in italiano, in portoghese o in qualsiasi altra lingua. Abbiamo una parola del cielo sulla nostra vita. E questa parola è potente, questa parola dice la Bibbia che ha il potere di produrre in noi frutti. Che ha il potere di produrre nella nostra vita benedizioni, vittoria, alleluia. E per questo quando noi abbiamo questa parola, noi abbiamo frutto nella nostra vita. E noi non abbiamo bisogno di andare molto lontano, no, per cercare questo frutto. Basta guardare dentro il nostro cuore, guardare dentro la nostra mente, dentro la nostra vita e troveremo ciò che lo Spirito Santo produce nella nostra vita. Per questo dice il testo che noi vogliamo condividere con voi in questa sera. Il tema è sempre questo: chi ha una parola, alleluia, ha tutto. Ma chiaro, pastore, quale parola? Sto parlando della parola di Dio, non è nessuna altra parola qua in giro. Chi ha una parola, la parola di Dio nella sua vita, ha tutto. Io mi sono convertito con 20 anni, verso 21. Questo anno faccio, penso, 49, non mi ricordo bene quanto è, ma penso che è 49 che faccio questo anno. Sarebbe 28 anni che sto sotto questa parola. E gloria a Dio per questo. Per questo tu sei 10, 5, 1, 6 mesi, sta ritornando. Gloria a Dio per questo, non importa tempo. Ci sono gente di 40 anni di credenti che rimarranno fuori del cielo. C'è gente con un giorno di credenti che andranno nel cielo. Perché come noi dobbiamo avere un cuore puro, che è espresso con l'amore di Cristo. E qual è l'amore di Cristo? Amare la sua Chiesa, amare il prossimo, amare uno gli altri, dice la Bibbia. Gloria a Dio per quello. Tutto è stato formato, fatto, creato dalla parola. Per questo tutto dal principio è stato fatto tramite la parola del Signore. E Dio ha detto: abbia luce, e luce fu. Tutto è stato creato dalla sua parola. Noi siamo stati formati tutto dalla sua parola. Dio ha fatto l'uomo nella sua mano, è costruito l'uomo, è plasmato l'uomo con la sua mano, e dopo è soffiato sui suoi nasi, e dopo ha detto lui: sia benedetto, sia prospero, riempite la terra, sia così, sia così, sia così, sia così. Perché così il Signore ha fatto per noi. Il Signore ci ha dato tutte le benedizioni per la nostra vita. Per questo tutto è stato fatto con la parola di Dio. Tutto è stato sostenuto, dice la Bibbia, che con la mia mano, con la mia parola, tutto è stato fatto, tutto è stato creato, tutto è stato, alleluia, sostenuto con la parola del Signore. Tutto è soggetto alla parola del Signore. Se Dio dice le nuvole vai a nord, le nuvole vanno a nord. Se Dio dice ai cometi che sono in giro per il spazio, che loro dicono sono a non so quanto migliaia di chilometri di anni luce da noi, e se Dio dice va bene, arriva nella terra con 5 minuti, e quello arriva nella terra con 5 minuti. Se Dio dice così a tutti gli animali grandi, a tutti i felini della terra, di arrivare tutto nello stesso posto, loro arriveranno tutto nello stesso posto. L'altro giorno leggevo un documentario molto bello, che un falco è uscito dalla Finlandia, è arrivato nell'Africa del Sud, ha fatto più di 12.000 chilometri, e loro con un sensore satellitare legato a questo falco hanno visto la traiettoria di questo falco, e ha fatto circa di 250 chilometri al giorno nel suo volo. Pensa un uccello arrivare in linea diritta da Finlandia fino all'Africa del Sud, da un estremo all'altro della terra, andando in via diritta a 250 km al giorno. Dice la Bibbia che il Signore nel libro di Giobbe, che il Signore lo chiama le stelle ognuna dal suo nome. Che sia un figlio di un leone, che sia un figlio di un orso, che sia un piccolino uccellino, il Signore conosce loro ognuno in quell'esatto momento. Per questo che noi abbiamo una parola. Tutto nasce, tutto si sostiene e tutto si sottomette alla parola di Dio. Chi è la creatura più difficile di sottomettere sotto la parola di Dio? Forse leone, no? Forse elefante perché è grande. Forse ghepardo perché corre tantissimo. Ha detto non mi serve Dio.
io corro tanto così che non mi serve. Ma il stesso leone, che è il re della savana, il re della foresta, lui sbaglia 85% delle cacce che fai. Ogni 100 volte che lui va a cacciare, 85% lui sbaglia. Per questo il re della foresta non riesce a essere re nella perfezione. Ma abbiamo un re che è al di sopra dei re della foresta, il re della giungla, o re di qualsiasi altra cosa, che si chiama Gesù di Nazareth. Alleluia! E a lui va la gloria, a lui va l'onore, a lui va tutte le cose. Per i greci questa parola si chiama logos. Parola, logos. Per il greco è una parola che è stata creata, che sostiene, che organizza tutto ciò che esiste. I greci non sapevano che questa parola logos poteva trasformarsi in una persona, e questa persona si chiama Gesù di Nazareth. Lui era nel principio, lui è oggi, lui sarà alla fine, ieri, oggi, eternamente. È lui stesso, non cambia, non ha ombra di dubbio in questo Dio. Per questo vale la pena, alleluia, adorare questo Dio, vale la pena innalzare questo Dio, vale la pena glorificare il nome del Signore. Quando noi diamo posto al Signore, il Signore si rivela a noi. Parleremo di 3 punti che parla a riguardo di come, cosa, perché che basta soltanto una parola. Diamo 3 esempi di 3 persone che parleremo a riguardo di perché che basta soltanto una parola. E tu capirai alla fine di questo messaggio che per te e per me e per noi basta solo la parola che il Signore ci ha dato. Forse tu stai pregando: Signore, ho bisogno di una parola, ho bisogno di una direzione, ho bisogno di una rivelazione. La parola c'è. Luca capitolo 5 versetto 4, soltanto il versetto 4. Voglio dare l'esempio di un uomo che tutti noi conosciamo bene, che si chiama Pietro, la pietra. Come ebbe terminato di parlare, disse a Simone: prendi largo e gettati le vostre reti per pescare. Prendi largo e getta la sua rete per pescare. Perché è una parola strana quella, perché lui ha gettato la sua rete tutta la notte per pescare. Perché un pescatore non va in mare a raccogliere frutto. Un pescatore non va in mare per raccogliere grano. Lui va in mare per pescare. E Gesù dice: vai di là e getta la sua rete per pescare. Forse se fosse qualche credente attuale oggi diceva così: ma mi prendi in giro? Ma mi prendi in giro, Gesù? Ma che discorso è quello? Tutta la sera che sto pescando e tu mi manda di nuovo a pescare? No? E Pietro non fa così. Perché? Perché una cosa è il mio lavoro senza la parola di Dio. Io lavorerò tutta la notte, io pescherò tutta la notte, io sarò credente tutta la vita, ma una cosa è il mio lavoro senza la parola di Dio. Ma Dio arriva con una parola, Gesù arriva con una parola sola e dice: Pietro, forse ci è venuto anche nel suo cuore qualche dubbio, ma lui è andato. Lui ha detto: Signore, sulla tua parola. Lui non conosceva Gesù, non sapeva chi era lui. Oggi noi sappiamo, andiamo Gesù, alleluia, sulla parola di Gesù io getto la mia rete, alleluia. Ma lì lui non sapeva chi era Gesù. Lui non conosceva i miracoli che faceva. Lui non conosceva chi era il potere di quello Gesù in quel momento. E così lui dice: sulla sua parola, sulla tua parola, Signore, io getterò la rete. E il mio lavoro senza la parola è stato un sforzo inutile. Ogni cosa che facciamo di testa nostra, di capriccio nostro, di carattere nostro, lo sbattiamo la testa nel muro. Soffriamo, la nostra famiglia soffre, i nostri figli soffrono, tutti soffrono perché abbiamo carattere e vogliamo seguire avanti con i nostri stessi caratteri, e così spacchiamo la nostra faccia. 1 volta, 2 volte, 3 volte, 4 volte e non impariamo. E Pietro era stanco di pagare il debito ai romani. Era stanco. A volte ci stanchi. È successo volte nella mia vita, ho detto: mio Dio, basta, non ce la faccio più.
De novo? E Dio dice, non c'entro niente con questo. Non so cosa sta parlando. Eu não c'entro niente com questo. Sei tu proprio che stai sbagliando. Sì, ma sto facendo tutto bene. Sì, bene secondo te. Secondo la tua parola, ma non secondo la mia parola. Per questo che io ogni giorno di più devo capire, riflettetevi, la parola che mi è venuta in testa adesso di Ageo, che il Signore ha mandato loro, riflettere 2 volte, riflettetevi, qual è il vostro atteggiamento? Non riflettiamo qual è l'atteggiamento che abbiamo nella nostra vita, nella nostra casa, e questo è per tutto, non è solo per la Chiesa, è per tutta la nostra vita, perché così facendo, dice la Bibbia, viviamo in pace. E c'è qualcuno qua che vuole vivere in guerra? Dice amen. Tutti noi vogliamo vivere in pace. Amen. E dice la Bibbia che per vivere in pace, alleluia, andiamo sotto la parola che il Signore ha per noi. Il Signore ci ha dato una parola, alleluia, gloria a Gesù. La rete, ma come mai? Ma come mai? La rete è la stessa, il mare è la stessa, la barca è la stessa. Forse se avessi preso la barca di Giacomo e Giovanni che era a fianco, no? Che è rimasta lì per terra, e loro sono andati soltanto con la barca di Pietro, che dopo ha invitato loro a venire a prendere gli altri pesci perché era tanto. Ma forse se aveva preso la barca di Giacomo e Giovanni, forse era perché era la barca di loro, era la rete di loro, ma non era. Dio ha detto, prendi la tua barca e vieni con me, perché il miracolo che io farò nella tua vita sarà nella stessa comune, nello stesso posto, nella stessa città, nella stessa famiglia, in nome di Gesù Cristo. Perché? Perché noi non camminiamo per vista, dice la Bibbia, per quello che vediamo, noi camminiamo sotto una parola, alleluia. In questo tempo dobbiamo vivere sotto la parola che il Signore ha per noi, ha per la nostra vita. Ah, pastore, lascia stare. Ah, pastore, amen. Ah, pastore, io vivo sotto la parola del Signore, andiamo là, alleluia. Non dobbiamo, dice la Bibbia, legarsi a niente di questa terra. Non abbiamo più tempo. Devo lasciare stare le cose. Qualcuna cosa sta facendo male, lascia stare. Qualcuna cosa sta ci disturbando, lascia stare. Io vado avanti in nome di Gesù Cristo. Per questo il Signore realizza ancora miracoli, ma dobbiamo pregare. Alleluia, dobbiamo insistere, persistere nel nome di Gesù Cristo e vivere la parola. Perché tutto è per la parola. Tutto è stato fatto con questa parola. Per questo se la rete è la stessa, il mare è lo stesso, la barca è la stessa, allora qual era la differenza? È la parola che fa differenza nella mia vita. È la parola che fa differenza nella tua vita. Ah, ma il suo matrimonio è così benedetto, volevo avere un matrimonio come il tuo. È la parola. Ah, ma i suoi figli sono benedetti, volevo avere i figli come i tuoi. La parola. Ah, ma tu non ci perdi mai la pazienza. È la parola. La parola cambia tutto. La parola trasforma tutto. Alleluia. Gloria sia data in nome di Gesù Cristo. Alleluia. La parola. Puoi comprare la stessa sedia, puoi comprare un retroproiettore nuovo, puoi mettere il suono nuovo, puoi predicare un sermone nuovo, puoi parlare diverso, puoi fare tutto nuovo. Ma se noi non capiamo che la parola è la base di questa chiesa, è la base di quella chiesa, è la base di quell'altra chiesa, è la base di ogni chiesa, è la base tua, è la base tua, è la base tua, è la mia base, è soldi sprecati e buttati al vento. Per questo che noi dobbiamo capire che non è, alleluia, le cose che io predico, le cose che io faccio, le cose che io cambio, il modo che io faccio. No, sempre dobbiamo fare il meglio per il Signore, ma devi essere sotto la sua parola, perché la sua parola, dice la Bibbia, è potenza di Dio per noi. Per il mondo è pazzia, per il mondo è roba da pazzi, ma per noi è potenza di Dio. Alleluia. È potenza di Dio. Gloria a Gesù. Alleluia. Per questo Dio sta parlando con noi in questa sera. Dio ha parlato dall'inizio che abbiamo di questo culto fino adesso. Dio sta parlando sempre a riguardo della sua parola. Dio sta parlando con noi a riguardo della trasformazione della nostra vita mediante la parola. Per questo, pastore, voglio una trasformazione. Sai, la mia mente è così perturbata ultimamente. La Bibbia dice che il rinnovo è mediante la parola.
La trasformazione è mediante la parola. Miei pensieri in questo tempo, ho tanti pensieri brutti. È perché tu non stai pensando na parola. Pastore, no, io prego, io non lo so che cosa fai, non è compito mio, sei tu che devi fare quello che devi fare. Per questo quando io leggo la parola del Signore, quando io applico questa parola nella mia vita, sarà perfetto? È impossibile, siamo umani e possiamo sbagliare in qualsiasi momento. Ma questa parola può blindare il mio cuore, blindare la mia mente, blindare i miei occhi, blindare i miei uditi nel nome di Gesù Cristo. Come, alleluia, un'armatura di Dio che mi avvolge, alleluia, e mi riempie della sua gloria. Quanti vogliono essere blindati dalla parola del Signore? E la Chiesa sta perdendo molto perché noi stiamo lasciando queste cose in secondo piano. Ma non è il pastore o il presbitero, no, siamo tutti noi. Tutti noi in questo tempo. Non è un problema della Chiesa, è un problema della sua casa, della sua famiglia. Con noi, uno con gli altri. Tutto che riflette qui nella Chiesa inizia nella tua casa, nella nostra casa. Tutto che finisce qui dentro inizia là. Qui non trasformerà là. Qui non riuscirà a trasformare la tua casa. Ma la tua casa è trasformata tramite la parola del Signore. E qui tu verrai per adorare, per glorificare, per innalzare, per benedire. E dici grazie Signore, perché la tua parola ha edificato la mia casa. La tua parola ha edificato la mia famiglia. La tua parola ha edificato il mio matrimonio. Alleluia, è così che funziona. Dove c'è una parola, alleluia, puoi gettare la rete. Dove c'è la parola, possiamo gettare la rete e così porta dei buoni frutti. Porta dei frutti tremendi nel nome di Gesù Cristo. Alleluia. La differenza sempre è avere e non avere una parola. Quando noi andiamo a confrontare situazioni della nostra vita, andiamo a confrontare sempre con la parola. Perché la parola è guida per noi. Ho seguito la parola del Signore e mi sono sbagliato. Non è vero. Ho vissuto tanto tempo nella Chiesa, ma alla fine non è vero. Perché noi facciamo fatica a confessare, no? Che noi siamo a volte sbagliati. Facciamo fatica a dire questo. Ma davanti a Dio, carissimi, no Signore, io mi sono perso in mezzo alla strada. Anche se era in chiesa, anche se veniva ogni culto, anche se pregava, anche se jejunava, ma mi sono perso. Per questo la parola del Signore è lampada per i miei piedi, ma anche una luce. È luce per i miei piedi, lampada per i miei cammini. Perché sta mi facendo vedere dove devo passare, ma sta mi mostrando dove arriverò. Così la parola del Signore per noi. Sta in questo esatto momento illuminando la tua via, che non ti lasci perdere, che non ti lasci sviare dalla via, ma sta facendo vedere, guarda là, quella è la città santa, quella è la morata dell'Altissimo, quello è il regno eterno, là tu arriverai, è là dove c'è la luce. Alleluia, per questo vale la pena servire questo Dio meraviglioso. Alleluia, gloria a Gesù. Allora, prima cosa è Pietro, no? Nell'esempio suo, lui era senza la parola. E con una parola lui è cambiato la storia sua, è pagato il suo debito e è vissuto da quello che è venuto in prosperità e abbondanza nella sua vita. Per questo era la stessa rete, lo stesso mare, lo stesso barco, e Gesù arriva con la parola e la parola trasforma tutto e cambia tutto. Nello stesso modo, a volte sto agendo nel mio modo, agendo come voglio, agendo come penso, in qualsiasi area della mia vita, no? E il Signore sta dicendo, prendi la mia parola, ricevi la mia parola, applica la mia parola, applica questo nella tua vita e tu vedrai che lancerà le rete e sarà piena di frutto, piena di pesci, nel nome di Gesù Cristo. Lavoriamo sulla nostra vita, lavoriamo dentro di noi, chiediamo che il Signore venha a rompere questo vaso, alleluia, e fare un vaso nuovo nella sua presenza. No, pastore, questa preghiera non lo faccio proprio. Pregare perché possa essere rotto? No, grazie, io passo questa, passiamo per un'altra. Ma a volte è necessario, dice la Bibbia, che il vaso si rompa, alleluia, e che il Signore lo faccia di nuovo un vaso nuovo nella sua presenza. Perché? Perché il vaso vecchio non sta glorificando più a Dio, non sta onorando più a Dio.
è nella sua posizione lì, ma non stanno orando più. E il Signore sta dicendo: io voglio rompere questo vaso, perché questo vaso è per la gloria. Alleluia! Perché qual è il nostro scopo nella presenza del Signore? È onorare a Dio, è glorificare il suo nome. Alleluia! Seconda cosa, Atti capitolo 12, il versetto 6. Lasciate la Bibbia aperta perché dopo leggiamo più versetti, ma all'inizio soltanto il versetto 6. Atti 12, Atti dell'Apostolo 12, il versetto 6. Dice così: ora, la notte prima di quando Erode voleva farlo comparire Pietro, stava dormendo in mezzo a 2 soldati, legato con 2 catene, e le guardie davanti alla porta custodivano la prigione. Amen? Primo testo che abbiamo letto della parola. Dio ha detto a Pietro che cosa? Lavora. Giusto? Dio ha detto: Pietro, lavora. Lancia di nuovo la rete. Vai di nuovo a lavorare, anche se tu hai lavorato tutta la notte. Secondo testo che abbiamo letto. Secondo testo, Dio ha detto un'altra parola a Pietro: riposa. Pietro è stato in prigione e lì ha riposato tranquillamente dentro di quella prigione. Ma un giorno dopo Pietro, nessuno aveva sonno, carissimi, nessuno di noi qua oggi, forse, modo di dire, non aveva tranquillità, sapendo che quello, perché il testo avanti dice che lui voleva prendere Pietro e presentarlo davanti al popolo, come aveva fatto con Giacomo in quello stesso giorno, che ha ucciso Giacomo e ha preso Pietro e ha messo in prigione, e così un altro giorno voleva presentare davanti agli altri e ammassare a lui, perché Erode non voleva tenere lui come un monumento, no, voleva ammassare lui proprio. Era la conseguenza di quello che andava in prigione. Mi uccideranno, mi metteranno non so dove. No, Pietro vai in mezzo ai soldati e riposa. Riposiamo di dormire, ma riposare nel Signore, ai. Che lotta è riposare nel Signore. Riposare nel Signore vuol dire aspettare con pazienza, senza nessun dubbio, senza nessuna afflizione. E noi abbiamo qualsiasi cosa, siamo già allarmati, perché chi ha una parola riposa nell'avversità. Quanti di noi abbiamo una parola? Noi abbiamo una parola del Signore, alleluia. Dici così: io ho una parola del Signore. Dio ha detto: io vado, ma io ritorno. Io vi prenderò, vi porterò da me, perché io ho già un posto preparato per voi. È la stessa promessa per tutti noi, perché chiunque crede in me, alleluia, alleluia, io non vi abbandonerò, io non vi lascerò, io sarò con voi fino alla fine di questo tempo. Alleluia, gloria sia data al nome di Gesù. Pietro riposa, Pietro sta tranquillo. Ma voi non avete capito perché che Pietro era così tranquillo? Pietro era tranquillo perché in Giovanni capitolo 21, alla fine, Gesù ha detto così per Pietro: Pietro, quando tu sarai vecchio, adesso tu vai dove vuoi, cammina dove vuoi, fa quello che vuoi, ma arriverà un tempo quando sarai vecchio che qualcuno ci prenderà e ci porterà dove tu non vuoi. Il Signore parlava con lui a riguardo della sua morte, del modo che lui doveva morire. Così Pietro lì in quel momento sapeva: no, sono giovane ancora, non morirò, c'è ancora promessa nella mia vita, non morirò. Ma c'è anche un altro fattore molto importante in questo testo, è che c'era una chiesa che pregava per lui, c'era una chiesa unita in preghiera. Quello è il modello, la parola. La parola, gloria sia data in nome di Gesù Cristo. Chi ha una parola dorme tranquillo, chi ha una parola riposa, chi ha una parola vive in pace. Pastore, ma non so, c'era un grande problema, mi perdo il sonno. Pastore, c'era un problema, mi viene un'afflizione. Pastore, mi viene una cosa così strana. Alleluia, clama ao Senhor. Alleluia, grida no nome de Jesus. E diz: Senhor, no nome de Jesus Cristo, Senhor, com esse espírito, vá-te-ne vir em nome de Jesus Cristo. O Senhor é com me, o Senhor é a minha força, o Senhor é meu escudo. Alleluia, apri la tua boca e dici: ho una parola.
Alleluia, il cielo agisce su questa parola. Sei triste, dici, ho una parola del Signore, questa tristezza non mi abbatterà. Sono deluso in questo momento, sono frustrato in questo momento, ma non mi abbatterò perché il Signore è con me. E se il Signore è con me, io lo vincerò nel nome di Gesù. Nel nome di Gesù Cristo, carissimi. Para a glória do Senhor Jesus. Se há uma parola su cui lavorare, allora lavori. Se há uma parola dove devi riposare, riposa. Quando vogliamo cogliere una parola e riposarci, quando dobbiamo lavorare, oppure vogliamo prendere una parola e lavorare quando dobbiamo riposare, è un problema. Faremo confusione. Faremo confusione in queste due cose. Per questo se devi riposare, riposa. È sotto la parola del Signore, gloria a Dio. Se vogliamo lavorare, lavoriamo nel nome di Gesù Cristo. E così lo facciamo il tempo. Dice la Bibbia che tutto ha un tempo opportuno davanti al Signore. Pietro, ti darò una parola, vai a lavorare. E Pietro è andato. Ti darò una parola per riposare. E lui è riposato. Dopo, dal versetto 7 in poi, dello stesso testo che abbiamo letto di Atti 12, dice: ed ecco un angelo del Signore sopraggiunto una luce risplendente nella cella, e l'angelo toccato a fianco a Pietro e lo risvegliò dicendo: alzati presto. E le catene gli caddero dalle mani. Poi l'angelo disse: vestiti, legati i sandali. E Pietro fece così. Poi le disse: mettiti il mantello e seguimi. Ed egli è uscito e lo seguiva, e non sapendo che fosse vero ciò che stava succedendo per mezzo dell'angelo, pensava infatti di avere una visione. E come ebbero oltrepassato la prima e la seconda guardia, giunsero alla porta di ferro che mette in città, la quale si apresse davanti a loro, e uscito si inoltrarono per una strada, e improvvisamente l'angelo si allontanò di lui. Pietro, rientrato in sé, disse: ora so per certo che il Signore ha mandato il suo angelo e mi ha liberato dalla mano di Erode e da tutto ciò che aspettavano i giudei che erano contro di me. Che c'è una parola? Riposa. Ma tu stai vivendo una tribolazione e ci vedo così tranquillo. È perché sto aspettando nel Signore. C'è una parola sulla mia famiglia. C'è una parola sulla mia casa. C'è una parola, alleluia, sulla mia vita nel nome di Gesù Cristo. Alleluia. Se la parola è lavoro, che noi lavoriamo. Se è riposo, che noi riposiamo. La terza cosa, per concludere, Genesi 21:15. Genesi 21:15. Soltanto il 15 adesso. Quando l'acqua dell'Otre viene a mancare, lei lasciò cadere il fanciullo sotto un arboscello, un albero piccolino, e ha lasciato lui sotto lì. Agar e Ismaele sono usciti, mandato via delle tende di Abramo. Esci nel deserto loro due da soli. Stavano viaggiando attraverso il deserto. Loro erano in una transizione. Aveva casa, cibo, acqua, ombra, protezioni, soldati, una famiglia. E da un tratto la madre e il figlio non c'erano più una famiglia, non c'erano più una casa, non c'era più protezioni, non c'erano più niente. E loro vanno in mezzo al deserto. Perché? Quanti di noi già abbiamo vissuto in un deserto nella nostra vita spirituale, fisica, nel tempo che siamo in chiesa? Tutti noi abbiamo già vissuto un deserto, o stiamo vivendo un deserto, o forse viviamo un dopo. Perché? Perché il deserto è un luogo di transizione. Deserto è un luogo di passaggio. Deserto è un luogo per le persone che lasciano un posto e vai a un altro posto. Il deserto è un luogo per coloro che si stanno crescendo verso una nuova posizione. Il deserto è chi sta lasciando l'attuale condizione di errore e sta andando verso le promesse del Signore nella nostra vita, nella sua vita, nella vita nostra, nel nome di Gesù. Per questo Dio sta rinnovando la nostra forza nel deserto in questo giorno. Alleluia. Dio rinnova la forza nel deserto quando noi stiamo passando, quando noi passiamo sotto una parola, ma non sotto il disaspero, l'angoscia, ma sotto la parola del Signore. Quando noi passiamo nel deserto sotto questa parola, o Senhor vai rinnovando la nostra mente, o Senhor vai facendo vedere cosa c'è di sbagliato, o cosa dobbiamo capire, o cosa dove dobbiamo fare o lavorare per il Signore. O Senhor ci fa vedere tante cose. Dio ci sostiene attraverso la parola in mezzo al deserto.
Alleluia, e qui abbiamo dell'esempio così. Dio ci tiene in questo deserto della tua vita, il Signore ci tiene. E dice la Bibbia che tieni del Signore è qualcosa che il Signore prende e mette nella sua mano e tieni per sé. Dice la Bibbia che il Signore ha preso io e te e noi e ha tenuto per sé. Dai qualcuna cosa di buono da mangiare ai bambini, subito e dice lui, questo è tuo. E dopo fa prendere, lui dice no, è mio. Lui mette subito qui, subito. E così il Signore ha fatto con noi. È buono, è del Signore, al Signore piace, Lui tiene per sé. Che privilegio che abbiamo, no? Alleluia. Che privilegio abbiamo di essere, di appartenere a questo Dio meraviglioso nel nome di Gesù Cristo. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti do 3 esempi qui a riguardo di chi ha passato nel deserto. Mosè ha passato nel deserto, attraverso il deserto. Mosè entra nel deserto come un uomo forte, come un principe e come un guerriero. Lui esce dall'Egitto e va verso il deserto. Lui esce dall'altra parte e lui scopre che lui era un pastore e un profeta, che dopo torna all'Egitto. Non si può capire, ma Dio sta dicendo, il deserto spesso ti toglierà la forza e ti metterà in una posizione diversa di quella che tu era. Gesù entra anche nel deserto. Gesù vai dentro del deserto. Lui entra lì come figlio di un carpinteiro. Lui entra lì, un Gesù che prima sì è stato battezzato, prima sì è stato dichiarato su di lui, ma era ancora Gesù. Non aveva cambiato niente fisicamente guardando verso di lui. Lui entra lì, lo Spirito Santo porta lui per essere tentato nel deserto. Lui vai lì, vince il diavolo e esce di là non soltanto più come un figlio di un carpinteiro, ma esce da lì come un Dio, alleluia, che ha vinto ogni affronta e influenza del diavolo contro di lui. Per questo anche Apostolo Paolo entra nel deserto, come lui era recente convertito, persecutore della Chiesa di Cristo, ma dopo il deserto lui è passato di qualche tempo e lui esce di là come un uomo di rivelazioni, un uomo di dottrina e un uomo di conoscenza. Alleluia, non disprezzare il tuo deserto, non sprecare tempo a lamentarsi in mezzo al tuo deserto. Se il Signore ti sta portando in un deserto, dici Signore, che cosa, come è che io uscirò di qua? Come vado a essere trasformato? Signore, mi aiuta, mi dà intelligenza, mi dà saggezza, mi dà visioni perché io possa uscire dall'altra parte di là di questo deserto. Alleluia, benedetto. Alleluia, con una visione diversa. Alleluia, con una mentalità diversa. Glória a Gesù, con un atteggiamento diverso nel nome di Gesù. Alleluia, porque non hai ideia dell'effetto che causa il deserto in una vita di una persona. Perché quando noi abbiamo una parola, noi abbiamo pane. Quando noi abbiamo una parola, noi abbiamo ombra. Quando noi abbiamo una parola, noi abbiamo acqua. Quando noi abbiamo una parola, noi abbiamo fuoco. Questo qui Ismael e Agar è vissuto, quello che Pietro ha vissuto, quello che loro hanno vissuto è stato così, perché Dio sta dicendo io vi guiderò sotto la mia parola e sotto la mia parola c'è pane, sotto la mia parola non mancherà il pane, sotto la mia parola non mancherà l'acqua, sotto la mia parola non mancherà soccorso, non mancherà ombra, non mancherà aiuto, non mancherà benedizione nella tua vita nel nome di Gesù Cristo. Alleluia. Porque Deus está dizendo isso, estou liberando a parola pela próxima gerazione. O Senhor está liberando questo nella nostra vita, pela próxima gerazione que é dopo di noi. Alleluia, dichiariamo sulla nostra generazione, su questi bambini, su questi ragazzi, nel nome di Gesù Cristo, porque o Senhor, alleluia, è benedetto e ci ha dato questa autorità, alleluia, per mandare, per profetizzare, per dire su questa prossima generazione nel nome di Gesù Cristo. Está entrando nel deserto. Il deserto porta un punto critico per Ismael e Agar. Stava esaurendo le loro risorse. Era esaurito le loro risorse. Quale risorse era esaurito di Agar e Ismael? Quella che aveva dato Abramo per loro. Quando nostre risorse umane finiscono, noi non dobbiamo disasperare,
Per questo la risorsa di Agar e di Ismael erano finite. Lei ha lasciato il bambino e ha detto: muore lì, io vado di qua a morire. Ma dopo tu vedi che Dio ha detto a loro, 21:15 che abbiamo letto, no? Dice così: quando l'acqua dell'odre finì, le mise il bambino sotto l'aborcello e andò a sedersi di fronte, a distanza di un tiro d'arco, perché diceva: che io non veda morire il bambino. E seduta così di fronte alzò la voce e pianse. Dio udì la voce del ragazzo e l'angelo di Dio chiamò Agar dal cielo e le disse: che hai, Agar? Non temere, perché Dio ha udito la voce di questo ragazzo. Laddove? Alzati, prendi il ragazzo e tienilo per mano, perché io farò di lui una grande nazione. Ma questo ragazzo già c'era una parola su di lui. Ma il testo non dice che questo ragazzo ha detto qualcosa. Il testo non ha detto che lui è lamentato o pianto o parlato qualcosa. Ma quando noi abbiamo una parola di Dio sulla nostra vita, noi abbiamo una promessa di Dio sulla nostra vita, non serve dire niente, perché la parola dice per te. Perché la parola profetizza per te. Perché la parola è sulla tua vita. Perché la parola è sulla nostra vita. Alleluia! Per questo chi ha una parola, alleluia, non muore, come dice la canzone. Chi ha una parola vive eternamente. Gloria sia data al nome di nostro Signore Gesù Cristo. Le risorse umane è finita. Tu non hai dove andare, tu non hai nessuna uscita più, non hai nessun posto per andare. Il Signore è la nostra via, il Signore è il nostro soccorso. Ele è pane, no Signore non manca pane, no Signore non manca acqua, no Signore non manca ombra, no Signore non manca fuoco. Alleluia! O Senhor é maravilhoso e glorificado sia o nome del Signore dell'esercito. Alleluia! Não c'è acqua, ma c'è promessa. Alleluia! Se manca acqua, c'è promessa e a promessa genera acqua nella tua vita. Non c'è pane, ma c'è promessa e la promessa genera pane nella tua vita. Non c'è ombra, alleluia, ma la parola del Signore c'è la promessa e nella promessa genera nella sua vita ombra. Alleluia! Non c'è fuoco, ma nella promessa do Signore Dio genera nella tua vita fuoco. Alleluia. E così io e te possiamo trovare la fontana di acqua viva in Cristo Gesù. Amém? Preghiamo nel nome di Gesù Cristo. Alleluia. Voglio pregare, alleluia, per la tua vita in questo momento. Alleluia. Voglio pregare per noi. Pregare, gloria a Dio, perché la potenza del Signore Gesù Cristo. Alleluia. Qual è il mappa che noi abbiamo? Qual è il mappa che noi abbiamo bisogno do poço? Alleluia. Pastore, ma dove posso trovare questo poço infinito, questa fontana di acqua? Qual è il mappa? Questo è il mappa. È la parola. Alleluia, obbedisci la parola. Ah, ma io prego non succede niente. Forse manca obbedienza, obbedisci la parola. Ah, ma io obbedisco, ma forse ti manca amare la parola. Ama la parola. Alleluia. Forse hai bisogno di dedicare di più a questa parola. Dedichi di più a questa parola. Gloria a Gesù Cristo. Perché questa mappa ci porterà alla fine. Alleluia. Per sempre, per adorare e glorificare il nome do Signore eternamente. Alleluia. Basta soffrire in questo mondo già, basta la sofferenza che viviamo qui. Noi in questo mondo che viviamo siamo felici, siamo in Cristo, ma c'è sofferenza dappertutto. Che noi non possiamo, alleluia, vivere fuori di questa comunione in Cristo Gesù, ma che noi possiamo vivere eternamente con Lui, glorificando e adorando il suo santo nome, nel nome di Gesù Cristo. Abbassa a tua testa em nome de Jesus Cristo. Aleluia. Prega um attimino. Diz: Senhor, tu sei meu escudo. Senhor, tu sei minha força. Senhor, tu sei meu soccorso nella angoscia, nella mia lotta. Senhor, la lotta è forte. A lotta è tremenda in questo momento, Senhor. Ma io la vincerò nel nome di Gesù Cristo. Io lo passerò di sopra nel nome di Gesù Cristo. Io butterò per terra nel nome di Gesù Cristo. Ogni muro, ogni parola, ogni roba, ogni cosa contro la mia vita non avrà successo, perché il Signore è mio Dio. O Signore è a mia parola, o Signore è a mia forza, o Signore è mio soccorso, o Signore è tutto per me.
Io dichiaro in nome di Gesù Cristo, Signor Dio meraviglioso, risveglia la mente, risveglia il cuore, risveglia, Signor Dio, adesso in nome di Gesù Cristo, risveglia, Signor Dio, quello che dorme, a quello, Signor Dio, che sta vivendo, Senhor, com pensiero in questo mondo, Signor Dio, con interesse in questo mondo, Senhor, che tu possa distogliere, Senhor, gli occhi di questo mondo, Senhor, e che noi possiamo vivere abbondantemente nella tua presença, Senhor. Alleluia, glória sia data a tu santo nome, Gesù. Alleluia, santo sia il nome del Signore, perché il cielo agisce sulla parola.